Nelle banche c'erano code di gente desiderosa di intraprendere qualcosa. Aprire una panetteria, commerciare in elettronica. Ci sono stato anch'io in una di quelle code e mi sono meravigliato di quanto fossimo numerosi. Una comare col berretto fatto a maglia, un ragazzo con un giubbotto sportivo, un Marco Antonio con la faccia dell'ergastolano. Per 70 anni e passa ci hanno inculcato che i soldi non fanno la felicità e che le migliori cose della vita ci vengono date gratuitamente. L'amore, l'amore ad esempio. Ma è bastato lanciare da una tribuna commerciante arricchitevi per far dimenticare tutto. I libri sovietici sono finiti nel dimenticatoio. Questi nuovi personaggi non assomigliavano per niente a quelli in compagnia dei quali tiravo mattina discutendo e grattando le corde della chitarra. Bene o male, tra accordi avevo imparato a strimpellarli. L'unica cosa che li accomunava a quelli delle cucine era che anch'essi avevano una zuppa delle bandiere rosse e di tutto quel lustro finto. Le riunioni del Komsomol, i corsi di istruzione politica, il socialismo ci trattava da stupidotti. So molto bene cosa un sogno. Per tutta l'infanzia avrei voluto una bici e non me l'hanno comprata. Troppo poveri a scuola nelle medie ho trafficato con gli stranieri comprando i vendendo jeans. Alle superiori uniformi militari più medaglie e mostrine assortite. Piacevano ai turisti. Ordinaria amministrazione. In epoca sovietica per cose del genere si beccavano dai 3 ai 5 anni. Mio padre mi correva dietro per casa sfilandosi la cintura dei calzoni e gridando «Speculatore, non ho versato il sangue davanti a Mosca per tirare su un merdoso come te». Quello che ieri era un reato oggi è un business. Ho comprato dei chiodi in un posto e dei soprattacchi in un altro. Li ho messi insieme in un sacchetto di plastica e li ho venduti come prodotto originale. Ho portato a casa un bel po' di soldi, ci ho comprato di tutto da riempire il frigo. I miei genitori si aspettavano che venissero ad arrestarmi a rida. Mi sono specializzato in casalinghi. Pentole a pressione, pentole a cestelli per la cottura a vapore. Sono tornato dalla Germania con un traino pieno di questa roba. Andava tutto a ruba, in ufficio avevo uno scatolone del computer pieno di soldi. È stato così che ho capito cosa vuol dire averne. Per quanti ne tiri fuori ce ne sono ancora. Avevo già comprato tutto quello che si poteva comprare, la quattro ruote, l'appartamento, il Rolex. Mi ricordo con l'ubriacatura. Puoi realizzare tutti i tuoi desideri, le tue fantasie più segrete. Ho imparato molte cose su me stesso. Primo, che non avevo buon gusto e secondo, che ero complessato. Altra cosa che non sapevo era come trattare il denaro e che quando se ne ha molto bisogna farlo girare. Non lo si può lasciare a dormire. I soldi mettono l'uomo alla prova, non meno del potere, dell'amore. Sognavo chissà cosa, sono andato a Monaco, a un casino di Monte Carlo, ho perso molti soldi, una somma enorme. Non riuscivo a dominarmi, ero schiavo del mio scatolone. C'erano dentro ancora abbastanza soldi o no? Quanti? Non ne avevo mai abbastanza. Non mi interessavano più le cose di prima, la politica, le manifestazioni. Quando è morto Sakharov sono andato a rendergli omaggio.
C'erano centinaia di migliaia di persone, tutti piangevano e anch'io ho pianto con loro. Ma sai cosa ho letto poco fa a proposito di Sakharov su un giornale? È morto il grande visionario di Russia e ho pensato che se ne fosse andato appena in tempo. Quando Solzhenitsyn è tornato dall'America, tutti gli si sono affollati intorno. Ma lui non ci capiva e noi non capivamo lui, uno straniero. Era tornato a vivere in Russia e sotto le sue finestre aveva trovato Chicago. Chi sarei diventato se non ci fosse stata la perestroica? Un tecnico di produzione con uno stipendio da fame, a ride. E invece adesso ho una mia clinica oculistica. Alcune centinaia di persone che dipendono da me, con le loro famiglie, compresi nonni e nonne. Voi vi lambicate il cervello, riflettete, ma io ho altri problemi. Io lavoro giorno e notte, ho comprato delle attrezzature ospedaliere ultramoderne, ho mandato i chirurghi ad aggiornarsi in Francia. Non che sia un altruista, bado al guadagno e guadagno bene. Tutto quello che ho me lo sono sudato. All'inizio del mio business avevo $300 in tasca e certi soci che se entrassero adesso nella stanza la prenderebbe un colpo. Dei gorilla, certi occhi feroci. Adesso non ci sono più, estinti come i dinosauri. Allora andavo in giro con un giubbotto antiproiettile. Mi hanno anche sparato. Se qualcuno non può mangiare il buon salame che mangio io, la cosa non mi interessa. Volevate tutti quanti il capitalismo, o sbaglio? Era il vostro sogno. E adesso non venite a lamentarvi che vi hanno imbrogliati. Di come siamo cresciuti in mezzo a carnefici e vittime. Una sera torniamo dal cinema, c'è un uomo disteso in una pozza di sangue, un foro di proiettile nella schiena ha trapassato l'impermeabile. Gli sta accanto un poliziotto. Era la prima volta che vedevo un uomo morto ammazzato, ma presto ci ho fatto l'abitudine. Il nostro fabbricato è molto grande, 20 ingressi. Tutte le mattine si trovava un cadavere in cortile e questo non ci faceva più impressione. Prendeva le mosse il vero capitalismo, nel sangue. Mi aspettavo di essere scosso, ma mi sono scoperto indifferente. Dopo Stalin reagiamo agli ammazzamenti e al sangue versato in modo diverso da un tempo. Ricordiamo la nostra gente che ammazzava altri come loro e gli stermini di massa di persone che neanche sapevano per quale colpa li uccidessero. È rimasto in noi, accompagna la nostra vita. Siamo cresciuti in mezzo ai carnefici e alle loro vittime. Una convivenza per noi normale, non ci sono confini tra tempo di pace e stato di guerra. Siamo permanentemente in guerra, accende il televisore e tutti, i politici, uomini d'affari, il presidente, parlano la lingua dei malavitosi. Tangenti, mazzette e riciclaggio. Quel che vale la vita di una persona, uno sputacchio sotto la suola, come nei campi di prigionia.